Siamo vampiriani, sì sì, siamo strani e strani A spaventare i bambini del mondo dobbiamo Noi non siamo umani, sì sì, siamo giunti fino a qui Da un buffo paese più strano che mai Quando orniamo, vampiriano, un pipistrello diventiamo Ritornello, sempre quello Per tornare alle sembianze che conosci già Mamma è una dolce sprega mentre il mio papà È un inventore il buffo che pascia a badà Io sono vampiriana, verrà nel mio cuore Ho un sentimento dolce che sai si chiama amore È proprio amore Ed è il mio cuore C'è un bimbo umano che alla fine io conquisterò Eccomi, Hop Predisponi la mia invenzione numero 180.011, sì sì Sì, volentieri, Hop È una settimana che non mangio un hamburger Ho speso l'anticipo dello stipendio per questo Non posso crederci, il mio hamburger Hamburger Tadà, vittoria Appena 5 minuti prima della chiusura Finalmente sono riuscito a comprare l'ultima novità L'aglio burger Buon appetito No, il mio aglio burger Aglio burger Non dirmi che sei stata tua a mettere in fila gli hamburger, sì sì Come? Hamburger? Ascolta, non bisogna assolutamente permettere all'uomo invisibile vedere di mangiarne, sì sì Ma che cosa dici? Se il tuo piano funzionasse, sarei costretto a tornare nel regno dei mostri Eco Già, ed è proprio ciò che voglio io, sì sì Papà, cattivo Su, preferisci restare insieme a Coeco Basta, non riesco ad aspettare di essere arrivato a casa, lo mangerò subito Realizzerò il mio intento a qualsiasi costo, capito, sì sì? Uffa, sei cattivo, papà Buon appetito Ma dove? Dove è andato a finire il mio hamburger? Ai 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 Imposa, sì sì Ma non è possibile, il mio hamburger è diventato di pietra Aspirazione Il mio tanto agognato aglio burger L'ultima volta me lo ha sottratto proprio sul più bello un treno delle montagne russe Aglio burger, finalmente posso mangiarti Buon appetito Sono io che metto mangiato, non respiro Che buio qui Missione compiuta Sei stato un superbo cacciatore, già Un momento già Cos'è questo? Dov'è finito il mio aglio burger? Azione fallita Aglio sì sì Vostra signoria, la leva per fermare la nave è proprio questa, off Ah, molto bene, sì sì Se tre volte sfiorata sarà, la nave si fermerà Ma se cacci quest'ultima avrà, dieci volte più veloce si muoverà Ciò che ho appena fatto ecco Un pesce fritto burger con pesce appena pescato E fritto sul momento è in assoluto quanto di meglio si possa sperare Oh, yes Buon appetito Petit Il mio pesce fritto burger Sì Evviva, ho vinto il concorso per il miglior costume del quartiere E come premio ho ricevuto tanti, tanti hamburger Piccolo mio, adesso ti mangio Ti ho scoperto Sei un vampiriano già Ma bello Fermati subito, brutto vampiriano Occhi elettrici, avvio Ricerca materia prima Bersaglio acquisito Una meravigliosa macchina sportiva, io? E un gustosissimo hamburger E proprio un abbinamento megagalattico Buon appetito Gnam gnam Oh, issa Scomposizione terminata Avvio aspirazione Aspirazione terminata Rank e modalità autosportiva, certo, certo Oh no, il mio hamburger Salute Un hamburger migliora sensibilmente la passeggiata mattutina Oh no, il mio hamburger Il mio hamburger È il momento, Pio Oh, pop, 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 pop Preparativi ultimati, pronti Oh Brilla Ammira la mia fine trasformazione in lupo E urla dal profondo per il terrore che proverai Sì, sì Tapp, tapp BAM Il calcolo del tempo era del tutto errato, sì, sì Devo sbrigarmi Sta per iniziare Sta per iniziare? Ma, ma, ma che cosa? Seguiamolo Spionnitico, sono arrivato in tempo Partenza Sta Sta Sì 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 A casa, il pigliacchio, il pigliacchio, uno, due, uno, due, a casa, a casa, il pigliacchio, Ma non ha senso che voi vi timoriate, Oph! Eh, hai ragione, sì sì, uno l'ho. Che paura, che paura, che paura. Bene, dopo una bella dose di spavento mi pappo un gustoso hamburger. Il meglio hamburger! Oggi io sono travestito da un mostro hamburger, e mangerò hamburger in continuazione senza mai fermarmi. Aia! Il mio hamburger! Fare questo, fare questo, fare questo al mio hamburger! Cattivoni, cattivoni! Adesso il mostro hamburger punirà coloro che osano sprecare così impunemente gli hamburger! Se non meritano, ecco. È difficile tenerlo in equilibrio, sì sì! Da quale parte posso cominciare a mangiare il mio super lungo burger deluxe? Non ce la faccio più, sì sì! Oh, credo proprio che il mio turno sia finito, sì sì! Il mio appetitoso super lungo burger deluxe Insomma! Che fai ecco? Tadà! Una tranquilla giornata Il mio elegante vestito Un ottimo hamburger E infine la soave dolce ora della merendina Buon appetito a tutti! Il mio caro hamburger Ma perché? Ma perché? Bene, sono tutti in fila Forza! Oggi posso mangiare degli hamburger in tranquillità Buon appetito! No! Tadà! Sì, eccolo qui! Il mammut burger con carne di mammut ha costatomi tre mesi di fatica e Uga! È magnifico Uga! Buon appetito! Aaaaa! Grande successo! La prossima vittima è cui? Ah! Finalmente ho comprato il limitatissimo tondo burger! Buon appetito! Spitz! Flop! Flop! No! Non posso crederci! Il miglio dolce hamburger è volato via lontano da me la spiaggia! Ah! Finalmente la mia patata dolce è pronta! Pane, patata, pane! Ecco, ho terminato! Il patata dolce burger fatto in casa è pronto! Buon appetito! Ta-da! La panchina è una delle mie attrezzature! Chi ti ha dato il permesso di sederti, amico? Il mio patata-arrosto burger è stato mangiato! In cambio dell'utilizzo della panca mi sono pappato il burger! Ho alzato un pochetto la voce! Che cambio di atteggiamento poco fine, sì sì! Ta-da! Una divertente passeggiatina in cielo sulla ruota panoramica e un gustoso signora burger! Tutto sommato la definirei una raffinatezza, già! Buon appetito! Aaaaaah! Oh! Il... il... il mio burger! Il mio burger! Il mio burger! Aaaaaah! Magnifico! Le grandi delizie del mondo burger! Con dentro tartufo, caviale e foie gras! Ne preparano solamente uno al giorno! Aaaaaah! Ammira lo splendore di questo cielo sopra di noi! E di fronte c'è la nostra amatissima città! Che meraviglia! Il mondo è eccezionale! Ed è fantastico poter mangiare un gustosissimo hamburger in un posto così alto! Buon appetit! Aaaaaah! Il mio... hamburger! Aaaaaah! Nascondiamoci qui dentro, ecco! Via! Yahoo! Seduto in un terreno abbandonato, senza pensieri, mangio il mio hamburger! Saranno quei miei? Cosa vuoi, curta mia, forza! Insomma, mai che io possa stare un po' tranquillo! Allora... Buon appetito! Oggi sono venuto al municipio! Finalmente ho preso il municipio Burger, una delizia che si ottiene soltanto nella mensa di questo edificio! Buon appetito! Ti prego, Cha! Certifica il nostro matrimonio, Cha, per favore! Ma io non sono l'impiegato delle certificazioni! Sei forse contrario, Cha? No, assolutamente no! Anzi, vi auguro davvero di essere felici! In più faccio... Deve esserci per forza qualcosa che vuoi dire, Cha! Tipo che noi siamo giovani, oppure che abbiamo ancora molto tempo per decidere cose del genere, Cha! Ah, se è così, allora... Voi due siete giovani, avete ancora molto tempo per decidere! Più qualcuno mi contraddice, più il bruciante fuoco del mio amore arde, Cha! Livello del fuoco dell'amore, Cha! Non cederò a chi ci contraddice, Cha! Fuoco dell'amore! Brucia, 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 brucia! Il miglio, il miglio municipio Burger, ormai! Io voglio mangiare! Andate via, lasciatemi solo! Cana, che cosa hai fatto poco fa? Non è importanza, andiamo, c'è... Eh? C'è qualcosa di duro quassù? Dove? In piscina il mio stile preferito è uno soltanto! Mangiare un buon hamburger! Buon appetit! Che freddo, sì, sì, che freddo, sì, sì, che freddo, sì, che freddo, sì! Giro, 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 la testa! Che guaio è, ecco! È di certo colpa di papà, ecco! Ritornello! Per volere della strega? Che ogni essere ora torni al posto a lui destinato! Arorom, pirorom, purorom, pu! Buco della piscina richiuditi subito! Giro, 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 giro! Ah! Fermato! Già! Grazie! Grazie infinitamente, mio hamburger! Eccola, il tiepido sole del mattino, sì, sì! Scivola, scivola, sguscia e slitta! Ah, mi sciolgo, sì, sì! Ma, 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 mattina! Che, che, che! Carina! Gna, gna, gna! Ogni giorno la mia vita comincia con un bel hamburger! Non mi fermo più! Sì, sì! Il mio, il mio, il mio hamburger! Brutto cattivo bombazzo di neve! E' rin... Gna, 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 gna! Mega galattico! Stando in questa costruzione con pareti di ferro, potrò mangiare con calma l'hamburger senza essere disturbato da nessuno! Ora! Cosa? Dove, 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 dove? Il mio, il mio, il mio adorato hamburger! Dove! Puoi sentirmi, Co? Adesso è tutto a posto, ecco! Scusa, Co, perdonami! Fino adesso ti ho sempre ingannato, ecco! Siu è la figlia di un vampiriano e di una strega, la mia famiglia, la famiglia Nanciarte, viene dal regno dei mostri, ecco! E adesso dobbiamo... Beh, adesso dobbiamo farvi ritorno, ecco! Ah, nel regno dei mostri, hai detto! Capisco, allora è come pensavo, tu sei davvero un mostro! Ascolta, Co, ora tu, ora tu, adisiu, ecco! All'inizio, quando ho visto che ti sei trasformata da pipistrello in essere umano, mi sono spaventato e ho cominciato a odiarti! Ma questo soltanto all'inizio, sai! Ora... Siu! Adesso Siu è molto in ritardo, sì sì! Così non farà in tempo per il ritorno nel regno dei mostri, sì sì! Non devi preoccuparti, ce la farà sicuramente ad arrivare in tempo! Eh? La signorinella sta arrivando! È tutta bagnata, Oppo! Cosa ti è successo, Sissi? Zup! Zup! Niente! Siu, ormai è giunta l'ora di andare, Sissi? Sì! Forza, forza, andiamo! Sì, sì! Mi sbaglio! Siu, ma che ti prende, Sissi? Cos'hai? Ascolta, Ko, ora tu, ora tu odi, Sissi, ecco! È impossibile che lui sia venuto a cercarmi, ecco! Sissi, per favore, ascolta fino alla fine le parole che sto per dirti! Sissi, è vero, mi sono spaventato e ti ho anche odiato, ma questo solamente all'inizio! Tu sei sempre, sei sempre stata dolcissima! Allegra, una ragazza fantastica! Poco fa non mi hai forse salvato rischiando la tua vita! Quindi, anche se sei un mostro, oppure un vampiriano, a me non importa! Ascolta, Siu, è sempre Siu! La Siu che a me piace tantissimo! Io ti aspetterò! Sì, Siu, ti aspetterò sempre! Siu, io ti voglio bene! Ko, Ko, tu! Cosa aspetti, perché non gli dici quello che provi? Peace! Sì, vale anche per Siu! Anche Siu vuole bene a Ko! Siu, ormai, noi non ci vedremo più! Ben tornata, piccola Siu! Nonnino! Ho portato un regalino per celebrare il vostro ritorno nel regno dei mostri! Se cerchi papino è nel laboratorio! Che cosa hai detto? Si è di nuovo chiuso in laboratorio per lavorare a quell'invezione! E' la prima dopo il ritorno nel regno dei mostri, Siu, Siu! Si chiama Quando sentiamo la mancanza del mondo umano accendiamo un piccolo sole! Gocciolini! L'ho completata, Siu, Siu! Ho fatto un piccolo sbaglio, Siu! Polizia dei mostri! Ti dichiaro in arresto per lo scoppio di una strana invenzione e per aver sollevato un tumulto nel regno dei mostri! Di nuovo! Osio! Sono stato ricondannato all'esilio, Siu, Siu, da capo! Siu, però questa volta non potremo tornare finché non avrete spaventato diecimila esseri umani, Oph! Beh, dovunque abitiamo, io sono destinato ad essere sempre tormentato dal vecchio! Siu! Mamma! Siamo tanti iriani, sì sì, siamo strani e strani A spaventare i bambini del mondo dobbiamo Noi non siamo umani, sì sì, siamo giunti fino a qui Da un buffo paese più strano che mai Quando vogliamo, vampiriano, un pipistello diventiamo Ritornello, sempre quello Per tornare alle sembianze che conosci già Mamma è una dolce strega, mentre il mio papà È un inventore il buffo che passa a badà Io sono vampiriana, però nel mio cuore Ho un sentimento dolce che sai Si chiama amore È proprio amore Ed è il mio cuore C'è un bimbo umano che alla fine io conquisterò Grazie a tutti Grazie a tutti